Ciao, ho messo questa base della Mavala, che una base è sempre meglio metterla per proteggere l'unghia. Poi ho messo una passata di questo rosso della Kiko, che è il numero 45, su tutte le unghie. Poi prendo questo della Kiko, che è quello per la French, il bianco, che è il numero 203. Guardo di pulire bene il pennellino e inizio a scrivere il 2012. Scusate, ho detto 2012, 2016. Così. Da questa parte ci faccio un albero in questa maniera, partendo dalla punta e iniziando a farci delle righe sempre più larghe. Così. Sulla punta una stellina. Così. Prendo questi due verdi, questo è della Puppa, che è il numero P156. Poi questo della Kiko, che è il numero 531, un pennellino e sul pennellino prendo sia un po' di un verde che un po' dell'altro. E sul pollice inizio a fare delle foglie. Che l'idea è quella di creare una stella di Natale. Così, adesso aspettiamo che si asciughi. Prendo
prendiamo questo rosso chiaro che è della Kiko ed è il 488, che ha un po' di brillantini dentro, il pennellino e la goccina nella vaschetta, e con la stessa tecnica delle foglie verdi facciamo quelle rosse per rappresentare la stella di Natale. Prendiamo un giallo, questo è della Sephora ed è il numero L71, un dotter a punta piccolina, la goccina nella vaschetta e al centro ci facciamo dei puntini. Così. Poi riprendiamo il bianco e sul mignolo ci facciamo una French tipo nevicata, per cui la facciamo irregolare. Ci aggiungiamo qualche puntino che rappresenti la neve che scende. Un top coat, questo è della Bottega Verde e questo è il risultato finale. Spero che vi piaccia, ci vediamo la prossima volta. E inizio a farvi gli auguri di buon Natale, buon anno e buon tutto. Ciao!